presentazione che ha le sue origini dal fatto che la volta scorsa, nell'assemblea del mese scorso, è stato deciso di conferire il premio Bruno Finzi ad una tesi della dottoressa Anna Zurlo, che ha come titolo, la tesi, come titolo le decisioni di fine vita. Decisioni di fine vita che è un argomento sul quale poco si parla, o meglio, molto si parla, ma non in modo organico, sia perché ciò che avviene nel fine vita, nel momento della conclusione della vita di un qualsiasi persona e quindi anche dei pazienti, è spesso un argomento sul quale si deve stendere un velo di riserbo, di rispetto verso il morente, ma anche perché chi ne parla o chi ha agito in questa fase della sopravvivenza delle persone sa di essere poi sottoposta a discussioni, a critiche da parte non solo del pubblico, ma anche a delle critiche possibili oppure delle osservazioni da parte di organismi come gli organismi professionali e anche da parte della legge, diciamo, e soprattutto dall'etica. Per cui quando si parla del fine vita, di ciò che succede al fine vita, di solito si parla e si discute non tanto del concreto svolgersi di ciò che c'è, di ciò che avviene nel fine vita, ma quanto degli aspetti teorici, degli aspetti etici, degli aspetti praticamente diciamo appunto teorici, non normativi, ma non senza poter entrare, proprio per l'assenza di informazioni abbastanza organiche, nell'esame di ciò che effettivamente avviene. Decisioni di fine vita è un tema quindi che è molto delicato, ma che è apparso di particolare interesse proprio qui nel nostro ambiente, provocato dalla tesi della dottoressa Zurlo, che, come adesso vi cercherò di illustrare, ha preso proprio come tema quello di osservare, o meglio, di monitorare ciò che effettivamente, attraverso una inchiesta svolta presso varie figure professionali, oltre 1 migliaio di persone, svolta quindi a vedere quali sono state in pratica le decisioni che sono state prese. Il fine vita non c'è bisogno di essere definito in modo formale, anche se esistono delle definizioni formali. Io vi potrei leggerne una. Fine vita è quello stato terminale in cui una persona affetta da patologie croniche evolutive in fase avanzata si trova di fronte a delle situazioni nelle quali
non esistono proporzionate terapie mirate alla stabilizzazione della malattia e al prolungamento significativo della vita. Questa è una delle varie definizioni, diciamo, formali che definiscono appunto che cosa e qual è il periodo in cui si svolgono queste azioni. In pratica, il modo di parlare e di presentare il fine vita è un momento che tutti noi, o molti di noi, hanno magari già sperimentato in riferimento a persone note o a persone anche familiari. È il momento in cui il medico si rivolge ai parenti del malato con la classica frase: non c'è più nulla da fare. Non c'è più nulla da fare se non accompagnare il malato ad una morte per quanto possibile tranquilla, senza sofferenze, priva di sofferenze, dignitosa e serena. In questa fase, questo modo anche di esprimersi spesso dà l'impressione ai pazienti, ai malati stessi, che il medico abbia finito la sua opera. Il medico a questo punto viene visto come una figura che ha terminato quello che poteva fare, nulla può altro fare dal punto di vista professionale, terapeutico, quindi una figura del tutto svuotata. È il momento in cui praticamente ci si arrende, come si dice. E questo crea un aspetto che non è l'aspetto reale delle situazioni, perché il fine vita non può essere una fase di così vuota attesa, passiva e non diciamo avulsa da ogni decisione, da ogni responsabilità. In effetti, invece, il momento del fine vita è una nuova fase che ha caratteristiche del tutto diverse, che si trova di fronte a fronteggiare non solo dei disturbi fisici, ma soprattutto dei disturbi di tipo psicologico, di tipo spirituale. È il momento di riflettere, è il momento di confortare, è il momento di ascoltare, è il momento di consigliare. Ecco, quindi effettivamente trattare di questi aspetti è un compito che da un punto di vista generale, culturale, etico, è particolarmente importante. Ma quello che noi dobbiamo tenere presente è che la fase di caduta di ogni possibilità di agire terapeuticamente, come è stato fatto, come si fa durante tutta la malattia, non significa una fase vuota di attesa che gli eventi si compiano da solo. È una fase invece operativa, è una fase difficile, carica di responsabilità. Perché carica di responsabilità? Perché qualsiasi decisione è una decisione che, come dicevo prima, non è una decisione priva di limiti e priva di necessità di controllo e di uniformizzazione
alle regole che esistono. È una responsabilità perché, tra l'altro, il paziente non è in questa fase, nonostante non sia più curabile da un punto di vista terapeutico, non è un paziente che ha cessato di reagire, anzi è il momento in cui il paziente è maggiormente preda di ansie, di paure, qualche volta di disperazione. E questo ricade su chi assiste, sia il medico, sia l'infermiere, sia il familiare, sia anche l'amico che magari si accinge a cercare di fare anche lui l'accompagnamento in questa fase. Non c'è un disimpegno personale, è necessario invece avere una capacità decisionale, ancora una volta, prendere delle decisioni, e queste decisioni sono innanzitutto sono molteplici, e poi sono cariche di elementi che richiedono molta attenzione, molta sensibilità e molto senso di solidarietà con il paziente prima di tutto, ma, torno a ripetere, anche con chi assiste il malato da un punto di vista solo, diciamo, umanitario. Quindi i familiari, quindi le persone che vengono chiamate al capezzale del paziente. Il pregio della tesi che noi abbiamo premiato nell'assemblea scorsa è proprio questo, cioè non si sofferma anzi si sofferma forse poco sui principi etici, i principi legislativi, i principi deontologici che ovviamente si inseriscono in questa attività, ma ha preso in considerazione ciò che, come ho detto prima, 1 migliaio circa di persone che sono state intervistate hanno dichiarato sulla propria esperienza rispetto ad un malato. Ciascun persona ha dato delle informazioni su un unico malato, l'ultimo malato da loro assistito. Se io posso avere ecco, questa prima diapositiva, voi vedete qual è stata la composizione dei rispondenti, che sono stati 48% infermieri, 20% di medici, ci sono stati psicologi, 10%, e operatori sanitari il 16%, e praticamente altre persone che sono state interpellate, che hanno. In tutto il totale è di 1058 persone. 1058 persone quindi che hanno riferito su ciò che è avvenuto in 1058 casi di morte, di decesso, nell'ambito di una popolazione che è stata interpellata nell'ambito del nord-est, quindi Veneto, Trentino, Alto Adige e Venezia, Venezia Giulia. Quindi l'argomento poi è quello del che cosa è stato fatto, quali decisioni, ecco il termine di decisioni of end life, che cosa sono queste decisioni? Sono le decisioni che ciascun operatore ha creduto di prendere. Ma quando parliamo di decisioni of end life, dobbiamo tenere presente che anche qui c'è da distinguere
e diciamo, la definizione di queste decisioni sono tutte le decisioni assunte dai medici e dal personale sanitario con l'intenzione di affrettare la fine della vita del paziente o assunte con la consapevolezza che possano affrettare la fine della vita. Questa è la definizione che si trova sui trattati di questo. Io vorrei allora farvi vedere la prossima diapositiva per indicare cosa sono queste decisioni. Come avete sentito, non le decisioni prive di influenza sulla prosecuzione della sopravvivenza. Come faccio a... devo premere? Sì, ecco, grazie. Ecco, le decisioni sono quelle che vi ho detto. Come voi vedete è una situazione molto variata che può prendere in considerazione varie possibilità, cominciando dalla sedazione, che è una misura, diciamo, quasi necessaria per ridurre la sofferenza e il dolore, e se la sedazione è finalizzata solamente a questa riduzione di un sintomo, è la sedazione occasionale, finalizzata appunto. È una sedazione che dovrebbe essere continuata solo fino all'eliminazione del sintomo. Ma fra le sedazioni esiste anche una sedazione palliativa o terminale, forse molti di voi avranno sentito parlare perché i giornali si sono occupati di questo in occasione del fatto che in Francia è stata recentemente legalizzata in un certo senso. La sedazione palliativa terminale è quella in cui il paziente viene praticamente, al paziente viene praticamente abolito ogni... Scusa. No, scusa. No, grazie. Viene praticamente abolita la coscienza e quindi la sensazione della sofferenza. Ovviamente tutte queste anche la sedazione finalizzata occasionale può essere un mezzo che può influire sul paziente stesso. Altre decisioni sono quelle di non iniziare un trattamento necessario o tendente al fine della vita, oppure di sospendere un trattamento necessario o tendente al prolungamento della vita. C'è la possibilità, fra queste decisioni, anche di potenziare terapie palliative, cioè arrivare a degli stati che possono effettivamente comportare una riduzione della capacità di sopravvivenza del paziente. Ovviamente il provvedimento o la decisione più nota è quella dell'eutanasia. Anche qui ci sono varie distinzioni. Io non mi voglio soffermare perché questa non è una relazione che vuole prendere in esame tutti i singoli aspetti. Comunque si tiene presente che la vera eutanasia, la volontaria, la propriamente detta eutanasia, è una eutanasia che avviene una soppressione volontaria della vita del paziente esplicitamente richiesta dal paziente. Tuttavia ci può essere un'eutanasia su richiesta di persone espressamente designate a decidere, nel caso di bambini, disabilità mentale, eccetera, e nei libri viene distinta come eutanasia non volontaria, oppure la soppressione della vita anche senza esplicita richiesta del paziente, cioè l'eutanasia passiva,
che è diciamo il risultato di decisioni simili a quelle che abbiamo già visto, di non iniziare o di sospendere un trattamento necessario alla sopravvivenza, alla prosecuzione della vita, della persistenza della vita, oppure la decisione di attuare un trattamento contrastante con la persistenza della vita. Fra le decisioni di fine vita poi va incluso anche il suicidio medicalmente assistito. Questo è un panorama per dimostrare quanto possa esserci di complesso nel prendere le decisioni per una stessa persona, per una singola persona. Adesso ho imparato. Allora, che cosa è avvenuto in questi pazienti che sono stati assistiti dalle persone che hanno risposto a questa inchiesta? Ecco, è avvenuto, abbiamo la decisione di non trattamento, è forse la cosa più frequente che è stata messa in evidenza e che è stata diciamo, riportata dai partecipanti all'inchiesta. Ci sono state eutanasie, 2 eutanasie, quindi vere e proprie, non il suicidio assistito. Nessun medico fra quelli che sono stati interpellati hanno avuto occasione o si sono rifiutati di assistere a un suicidio richiesto dal paziente. Invece un certo numero di casi sono stati descritti casi di soppressione della vita senza richiesta del paziente. 2 da parte di medici, 10 da parte di infermieri, quindi in totale 12 questi. Quindi in generale ci sono stati 114 interventi, quindi decisioni, da parte del personale assistenziale, soprattutto medico e soprattutto infermieristico, il che dimostra che in effetti queste decisioni non sono del tutto rare, non sono dichiarate, forse sono dichiarate magari anche in meno di quello che effettivamente avviene, ma comunque dimostra come, almeno a mio giudizio, dimostra come di fronte al malato al quale non possiamo fare nulla, non è detto, anzi, non è certo un arrendersi del tutto. Non è che il medico voglia prendere questo, ma il medico molto spesso viene richiesto di fare questo e di prendere decisioni. Ed è come dicevo prima, una prassi che è di grande importanza, di grande responsabilità e di grande difficoltà. Cosa possiamo dire in conclusione? Io non pretendo ovviamente di fare una discussione di tutti questi aspetti, né di ridiscutere quali sono i principi deontologici, legislativi, personali e morali, perché quello che io ho voluto con questa breve presentazione stimolare, semmai, è sia la conoscenza di ciò che avviene, sia dare un po' di curiosità, di stimolare un po' di curiosità ad approfondire il modo con cui questo avviene. Che conclusioni abbiamo potuto ottenere da questa tesi? Io direi che innanzitutto, come ho già dimostrato, come ho già esposto, direi che le DEL o le decisioni end life non sono del tutto
rare. C'è una certa frequenza che si aggira, mi pare, intorno su 114 su tutti quelli, mi pare che siano stati. Scusate, c'era anche un'altra diapositiva che mi pare abbastanza importante da vedere. Sono passati 35 minuti. Allora, rapidamente, questo è non mi fermo, il fatto vi dimostra come le decisioni sono state discusse o con pazienti e familiari o con colleghi o con il paziente stesso, magari non del tutto competente. Allora, in conclusione, quali sono? Possiamo dire che circa il 33% di questi decessi sono stati, non dico causati, ma preceduti da delle decisioni del tipo che vi ho mostrato. Non mi soffermo, cioè la sedazione semplice finalizzata è la cosa più ovvia, forse più doverosa anche, cioè quella di togliere un sintomo di sofferenza, mentre da noi la sedazione, cioè in questa intervista, la sedazione palliativa terminale non è stata o non è stata dichiarata o non è stata applicata. Non è così semplice la discussione, cioè la decisione di una sedazione palliativa terminale, perché voi sapete che ovviamente non è possibile interferire con le capacità psicofisiche del paziente in genere e ovviamente anche al momento così importante dell'abbandono della vita. È chiaro quindi che e non mi soffermo su questo, ma è chiaro quello che io volevo soprattutto stressare è che il fatto che quello che spesso viene visto come un disimpegno personale del medico e del personale non è affatto così ovvio, e che invece il modo di accompagnare il paziente è un modo effettivamente di notevole impegno professionale, di notevole impegno formativo personale e una capacità e diciamo una cultura anche della fase di conclusione della vita. Io credo che non abbia molte altre cose da dirvi, mi spiace di aver occupato un po' troppo tempo, ma comunque penso che sia stato una cosa, diciamo, utile anche perché, come ho detto fin dall'inizio, è stato un argomento che ha impegnato anche la vostra decisione di premiare questa tesi, che a me sembra molto importante. Grazie.